voi due da quella parte. Tu con me. Via! Ho visto il cavallo senza cavaliere. È caduto, è qui intorno. Cerchiamolo. Guardate dappertutto. Ha aperto gli occhi, però non ha l'aspetto di un barbaro.
Come dovrebbe essere un barbaro, secondo te? Beh, non so, ma sicuramente brutto. Così immaginiamo i nostri nemici, crudeli e malvagi, per poterli uccidere con la scusa di compiere un'opera buona. Che ti ha detto? Niente, sono fuggita. Hai ancora paura? Dopotutto è un nemico. Che cosa bisogna fare? Cucina per tre. Sai, è bella. Chissà che Esculapio non lo faccia guarire. Guarirai presto, sei giovane. Dove mi hai trovato? In riva al mare. Quando? 2 giorni fa. 2 giorni? Ma dove sono? In casa mia. Mi chiamo Prassitele. E tu? Luciano. Da dove vieni? Da Samo. Il mio nome dunque non ti è nuovo. Nella piazza del Tempio a Samo c'è una mia statua, il dio Apollo. Sì. Tu sei uno scultore. Prassitele, lo scultore. Il grande Prassitele. Che ne pensi della guerra? Credi che i macedoni vinceranno? Sono molto forti. Pensi che saremo battuti? Che Filippo detterà legge dall'Acropoli d'Atene? So una cosa sola. Che ho sete. Ti porto il vino. Cercavi qualcosa? Questa? Tieni. E torna a letto, prima di cadere svenuto un'altra volta. È lui che ha trovato il cavallo. Perché non l'hai consegnato? È il cavallo di un nemico. È per questo che me lo sono tenuto. Dove l'hai trovato? L'ho trovato vicino a casa mia, sulla spiaggia. Timeo. Il macedone è ancora da queste parti. Bisogna trovarlo ad ogni costo prima che bruci altre navi. Portatelo via. Tutte le pattuglie sono rientrate. Vai insieme. Chissà che un giorno non riesca a trovarlo il tuo macedone. Lo ucciderò, puoi esserne certo. A cavallo, avanti. Ancora. Vi riposerete dopo, adesso non c'è tempo. Andiamo, andiamo. È buona la tua mensa? È una mensa semplice, sono solo. Non hai famiglia? No, nessuno. Neanche servitori? Sono fuggiti per paura dei macedoni e adesso di tanto in tanto una vecchia contadina mette un po' d'ordine. Strano, credevo d'aver visto... Può darsi, avrei visto la mia... Che nessuno esca! Circondate la casa. Perché? Cerchiamo un macedone. Ha incendiato 2 nostre navi e deve essere ferito. Se fosse in casa mia lo saprei. Può essere nascosto. Pensa che pericolo correresti. Devo cercare dappertutto. Accompagnami.
Chi è? Sarà il fuggiasco che cerchi, travestito. Sarei troppo fortunato. Il tempio del grande Prasitele. Qui tu crei. Io l'arte la capisco, sai. Certe volte guardo una statua e mi commuovo. Ecco. È qui che Frine posava per te? Questa non è Frine. Lo so. Lo so chi è. Per Zeus, questa è meglio. Meglio di Frine. Siediti. Io intanto andrò a cercare il Macedone. Eh no. Chi c'è in questa stanza? Ci sono io, ma non si può entrare. Debbo vedere dappertutto. Vi prego, vi prego. Sono spogliata, non potete entrare. Ora mi vesto. Dille che si sbrighi. Stanno cercando un uomo, Iride, un fuggiasco. Lasciaci entrare. Va via. Va bene, entrate. Faccio solo il mio dovere. Scusami. Andiamocene. Mi dispiace di averti disturbato per nulla, Prasitele. Se ne vanno. Tu chi sei? Iride. Iride. Oh, su, appoggiati a me. Ecco. Così. Devi riposarti. Piano. Piano. Perché l'hai fatto? Non è servita. Mi dispiace per i tuoi compagni. Sono morti. Tutti e tre. Allora tu sai chi sono io. L'impugnatura della tua spada è troppo rozza per essere greca. Perché non mi hai denunziato? Odio la guerra. Ma io sono tuo nemico. Tu mi avresti consegnato. E forse ucciso con le tue mani. Sì, sono un soldato. Per me sei solo un uomo. Ma se gli uomini greci e macedoni sono in guerra, va a fare loro. La tua gente crede in Esculapio? Sì. Anche la mia. Invece io non credo agli dèi. Gli uomini, e non gli dèi, sono immortali. È per questo che tu m'hai nascosto e protetto. La guerra è una follia. Ci si combatte oggi per essere alleati domani e di nuovo nemici fra 20 anni. L'arte è nemica della guerra, perché è un dono dell'uomo all'uomo. Un giorno le statue di Zeus, d'Apollo e di Afrodite saranno amate per la loro bellezza e gli dèi saranno lontani dai pensieri degli uomini come le ceneri della bella Frine. No, no. L'arte è eterna. La mia Afrodite sarà eterna.
Dunque, il quarto fuggiasco? Svanito, non una traccia. Solo in un luogo avrebbe potuto trovare riparo. In casa di Prassitele. Ebbene? Non c'è. A meno che un sortilegio non l'abbia mutato nella più bella ragazza del mondo. Ti giuro, caro Armodio, che... Ha una nuova modella, Prassitele? Ah, come descrivertela? A naso quell'uomo con la scusa dell'arte. Continuate le ricerche. Prendi quanti uomini vuoi, ma devi trovarlo. E non tornare senza di lui. Bisogna trovare la ragione di tutto. Ferma con la gamba. Sì, la ragione. Perché nella figura umana ogni cosa, ti prego non muoverti, ogni cosa, ogni particolare, anche un'unghia, come la figura nell'insieme, obbedisce ad una legge, la legge dell'armonia. Hai dimenticato che ancora non mi sono riposata? Sforzati, andiamo. Niente si ottiene senza un po' di fatica. Sì, ma... Ho la gamba intorpidita. Sei insofferente. È facile per te, che te ne stai lì tutto il giorno a chiacchierare. Ehi! Io invece devo stare qui ferma senza potermi mai muovere. Farei meno fatica a scalare l'Olimpo. Ti faccio una promessa se sarai brava. Una cosa bellissima. Se sarai brava, ti prometto. Sì. Ti prometto che sarai immortale. Come gli dei dell'Olimpo? Come Afrodite. Credo che valga la pena di tentare. Ti sei riposata abbastanza. Su, ricominciamo. Cammini meglio adesso. Va bene. Basta per oggi. Va a preparare da mangiare. Il nostro ospite cammina e potrà unirsi a noi. E lei... che ti ha trovato in riva al mare. È bellissima. Ti piace? Credo che sarà la mia opera migliore. L'hai portata da Atene? No, è di qui. Una mattina all'alba mi affaccio e la vedo tra le onde tornare alla riva dopo essersi tuffata. L'ho riveduta per vari giorni allo spuntare del sole e allora a poco è nata in me l'idea di un'Afrodite nuova, un'Afrodite giovane, non più la dea già sbocciata all'amore. Ti piace? Perché? È molto bella. Non l'avrei scelta altrimenti. E lei è felice in questa solitudine? Perché non dovrebbe esserlo? Capisco. E ti invidio. Che intendi dire? È la tua modella, no? Sì. E nient'altro. Dici sul serio? Va di là, continueremo a lavorare. Se non lo credi, è lo stesso. Non entrare nel laboratorio. Non voglio essere disturbato. La mia modella. E io...
Sono pronta. Va. Più alta la spalla sinistra. Di lavorare oggi. Hai posato ben poco oggi. Come mai? Non è contento di me. Forse il suo malumore non ha niente a che fare con te. Che ti ha detto? Nulla. Ma io so che cosa. Che cosa? È che io sono un mistero di linee e di forme. Cosa? Che mistero? Questo sono. La prima volta che ho posato per lui mi ha detto così. E mi squadrava. Ma dico io, che posso farci? Giusto. Ma a me vanno bene così le tue linee. Sono perfette. Non ho i polsi sottili? Sì, molto. È bene o è male? Io direi che è bene. Quelli che mi ha fatto Prasitele sono meglio, no? Può darsi, però sono di marmo. Marmo? E ti pare niente? Ti pare niente il marmo? Non ti capisco. Non è che mi par niente. Mi pare... Beh, è marmo. Si vede che vieni dalla Macedonia. Il marmo è duro, quadrato. E Prasitele lo lavora, lo arrotonda finché vengo fuori io. Io, tutto di marmo, come Apollo, come Frine. Parli di lui come se fosse un dio. Lo ami? Ma certo che lo amo, come potrei non amare un uomo simile? Sai cosa mi ha promesso? Che cosa? Non so se è un segreto, ma mi ha promesso che se riesco a star ferma quando poso, mi renderà immortale. Così non morirò mai. È un bel regalo, no? Perché fai così? Non hai mai provato quando fa caldo? Tutti i pastori da noi fanno così. Senti come sono fresca. È vero. È come se uscissi dal mare. Ti ho ringraziata per avermi salvata la vita una volta. Due volte. Basta, chiamerò aiuto. Chi chiami, lui? Non sei che un barbaro. Non voglio che mi tocchi. Soltanto lui può farlo? Certo, solo lui. Ma che cosa hai detto? Ho chiesto se soltanto lui ti può toccare. Sei la sua modella. Sì? Sì, è con questo. Non fare l'ingenua, sappiamo tutti cosa sono le modelle. Ti odio! Iride! Iride era con te? Dov'è andata? Non lo so.
questa parte non c'è nessuno. Seguitemi. Ho cercato dappertutto, diventi pazza, che cosa fai qui? Lo vedi anche tu, no? Andiamo. No, non voglio più venire a casa tua, trovati un'altra modella. Frustate meriteresti. Donne, se la vostra stupidità fosse un'arma, sareste invincibili in guerra. Arceo, bada alle pecore! È passato qualcuno di qua, uno straniero? Qualcuno che non conosci? Forse. Come forse? Mi prendi in giro. L'hai visto o non l'hai visto? Non l'ho visto, sono cieco. Cercate nella casa. Amico, stai ancora cercando il Macedone? Non pensi che sia già con il suo esercito? Non credo. Buona fortuna. Salute. Ehi, Prasitele, uno di questi giorni ti inviterò alla mia tavola. Anche la tua modella. Mi farà piacere. A me no. Non c'è nessuno. All'inferno deve essersi cacciato. Su, a cavallo! Frusta ci vorrebbe. E la catena. Ma che cosa ti prende? Farò tutto quello che vuoi. Pulirò la casa, laverò, cucinerò. Ma non voglio più fare questo. Vatti a cambiare. No. Non vuoi posare? Non posso. Che dici? Non posso più, ecco. Che cos'è accaduto? Provo vergogna. Pudore. Ma ti ho mai guardata? Che? In modo da farti arrossire? No. Ah. Capisco. Capisco. Luciano. Te l'avevo detto che era un barbaro. Te l'avevo detto, ma tu... No. Non è un barbaro, è un soldato. In un certo senso è la stessa cosa. I soldati sono tutti uguali. Passano e prendono quello che trovano. Preferirei morire piuttosto che... Se ne andrà. Gli dirò di andarsene. Ma no. Non voglio che lo mandi via per me. Capisco che in fondo sono una sciocca. È solo il modo come spesso mi guarda, è vero, è come hai detto tu, sai. Tu non mi fai arrossire. Adesso riprendiamo il lavoro, vuoi? Aspetta. Senti, Iride. Ti piacerebbe avere un vestito nuovo di stoffa di tiro? Stoffa di tiro? Per me? Ti piacerebbe? Che domanda. Su, mettiamoci al lavoro. Salve! Buona fortuna, amici. È stata l'eco. Che eco? Vieni. Prova anche tu. Su, di qualcosa. Cosa? Quello che vuoi. Che mi ami, per esempio. Eco! Eco. Dille che Luciano le chiede perdono.
non mi dici niente? Non c'è l'eco al tuo paese? C'è, ma nei monti. In un cortile non l'avevo mai sentita. E ci sono monti nel tuo paese? Sì, io ci sono nato fra i monti. L'inverno si coprono di bianco per la neve e fa molto freddo. Non ho mai visto la neve. E allora che fate? Accendiamo dei grandi fuochi. Lo stesso fanno i pastori da noi. E ci si siede in circolo, stretti stretti. Durante la festa dei fauni siamo soliti fare il gioco dei sette fuochi. E se un giovane raggiunge una fanciulla al sesto fuoco e salta il settimo tenendola per mano, allora il giorno dopo si sposano. Tu hai mai partecipato? Sì, ma ero così veloce che nessuno mi ha mai raggiunta. Ma l'avresti desiderato? Ma non lo so. Mia madre diceva: la felicità può venire domani. E io aspettavo. Nel mio paese i pescatori dicono che la felicità viene dal mare. Tu sei venuta dal mare. Perché fate la guerra? È la guerra che ci ha fatto incontrare. È vero, ma adesso ti perderò di nuovo. Io la sognavo, la guerra. Ero pronto a morire, avrei potuto morire. Ma ora ho trovato te. E voglio vivere. E quando lascerò questa casa? Quando torni dai tuoi? La prima notte senza luna. Così presto? Sì. Senti, tu non puoi rimanere in questa casa. Fra poco l'esercito macedone passerà di qui, seguendo la strada fra le colline e il mare. Perché dovrei andarmene? Perché sei bella. E i soldati? Che ti importa di me dal momento che presto te ne vai? E a te, di quello che potrà accadermi? Pregherò per te, Luciano, perché tu possa tornare a casa sano e salvo. Iride! Per chi mi hai preso? Stoffe di tiro, ho detto. Stoffe di tiro? Avanti, avanti, tirale fuori. Non ne ho, che io possa crepare adesso. Vuoi venderle più care ai macedoni? Non fare così, mi rovini. Io sono greco e voglio le stoffe migliori. Cosa c'è lì dentro? Robaccia. Aprite. Te lo giuro. Aprite. Ehi, amico. Me? Sì. Che vuoi? Chi era quel tale che ho visto impiccato all'ingresso del paese? Quello? Un cane di speculatore, aveva imboscato della roba. Perché me lo chiedi? Adesso che ci ripenso, forse ho quello che tu cerchi. Bevi alla mia salute. Io sono il tuo servo. Tanta bellezza nelle tue sudice mani. Splendide. Ma care... Quanto costano? Le prendo tutte. Però non far sapere che ho roba in magazzino. Prestitele. Hai fatto compere per la modella? Salute, Timeo. Il mio amico, il comandante Armodio. Ci siamo conosciuti ad Atene, ricordi? Mi pare. Fui in casa di Iperide al tempo del processo di Frine. Io non sono soldato di professione, faccio l'avvocato. Sì, sì. Sì, mi ricordo. Vi saluto. Perché?
Andiamo a casa subito. Potrebbero passare dei soldati e vederti. Lascia perdere i soldati. Aspetta, non scappare. Non devi aver paura, non c'è nessuno qui. A meno che tu non abbia paura di me. Non ho paura di te. Avrò paura quando te ne andrai e mi lascerai sola. Non ti lascerò mai. Ma se mi hai detto che te ne andrai la prima notte senza luna... Il fatto che me ne vada non significa che ti lasci. Non ti capisco, amore mio. Saremo felici, vedrai. Molto felici. Niente potrà separarci. Sarai mia per sempre. Parli proprio come un bambino. Sei un soldato e presto mi dimenticherai. Non credevo di poter vedere tanta bellezza in vita mia. Bellezza? La vedi soltanto con la tua immaginazione. E un giorno ti chiederai se sono esistite. Che le stelle ci siano anche durante il giorno, c'è qualcuno che può metterlo in dubbio. E la notte c'è chi dubita che il cielo sia azzurro. E io che sono qui dubito forse che esistano le montagne dove sono nato. E se fossi laggiù, potrei dubitare dell'esistenza del male. Prassite le dice che la bellezza è eterna. Ti amo tanto. Il mio amore per te vivrà più della statua di Prassitele. Ma dimentichi che siamo in guerra. E che può fare la guerra contro il nostro amore? Abbi fede in me, Iride. Niente al mondo potrà separarci. Alla casa di Prassitele. È un'idea. Ho fatto preparare delle provviste, così non arriveremo a mani vuote. Ma tu garantisci della bellezza della ragazza? Se non credi alle mie parole, non so, spaccami il cranio come un melone. D'accordo, e se non è come hai detto, ti facciamo la testa a fette. E se ho ragione io? Ti pagheremo da bere fino alla fine della guerra. Bene. D'accordo. Io non scommetto, conosco bene i gusti di Prassitele. Oggi il mare era splendido. Non dovevi uscire. Tu sei padrone di rischiare la tua testa, ma alla mia sono piuttosto affezionato. Hai ragione. Scusami. Ti ho portato dei frutti di mare, so che ti piacciono. Partirò stanotte. Non so come ringraziarti. Puoi andare. Va pure a continuare la tua guerra. Vorrei dirselo. È meglio che gli parli io. No, aspetta. Prassitele. Perdonami. Ti prego, perdonami. Che cosa c'è, Irina? Che cosa c'è? Perdonami, ma ho deciso, ormai ho deciso. Che cosa? Partirò con lui. Lo amo. Tu? Sì.
tua età spesso si crede di amare e si vede la felicità dove non c'è che pericolo e dolore. Partirà e lo dimenticherai. Oh no, Prasitile, io lo seguirò, non posso vivere senza di lui, lo amo. E non cercare di fermarla. Questa è la tua riconoscenza. Dalla casa nella quale sei stato curato, guarito, protetto, vorresti portare via quello che vi è di più prezioso, perché tu sai che cosa rappresenta per me questa modella. Sai che senza di lei non posso compiere la mia opera. Non mentire, Prasitele. È lei che ti importa, non il tuo lavoro. Non dire così, non è giusto. Abbi il coraggio di confessarlo. Sei innamorato di lei o no? Hai oltrepassato la misura. Bada a quello che fai. Ti ho già detto e ti ripeto che non intendo essere derubato, che non voglio perdere la mia modella. Vattene, torna dai tuoi! So che cosa sei per la Grecia e forse per il mondo. Ma Iride è tutto per me. E per non perderla dovrai uccidermi. È un tuo diritto. Non hai altra scelta. Ehi, Prasitele! Chi sta arrivando? I soldati. Nascondilo. Fuggiamo. Vieni, passiamo di qua. Salute a te, Prasitele. Salute. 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 Ti avevo invitato, ma il mio amico Armodio ha voluto farti una sorpresa. Non ti dispiace, vero? Benvenuti. È un onore essere tuoi ospiti. Siete in casa vostra. Bravo. Così si parla. Posate tutto lì. Prasitele penserà al vino. Non è il vino che manca in casa mia. Fa molto caldo. E non dimenticare la modella. Non affaticatevi, quella porta è chiusa. Non sono venuti a cercarlo, ma non se ne andranno tanto presto. Vatti a mettere un vestito nuovo, lo troverai in camera tua. Tu sali nella mia stanza e restaci. Non te la porterai via, per adesso. Però, guarda dove vivono questi artisti. E poi non ci vivono soli. Io vorrei vedere la stanza della modella. Timeo? Io ho visto più che la stanza. Non mi sembri tanto contento di vederci qui, Prasitele. Al contrario. Mi piace la compagnia, sono sempre solo. Ma la solitudine in due non è poi da buttar via. È molto che manchi da Atene? Da poco, ma a me pare un secolo. Perché? La politica è sempre la solita porcheria. La vita è sempre più cara, l'acropoli è sempre là. Eppure Atene è il solo posto del mondo dove io almeno respiro. L'Acropoli è là perché là è il centro del mondo. Allora brindiamo. Ad Atene. All'Acropoli. Brindiamo alla Grecia. Al grande Prasitele. Alla nostra vittoria. A tutto purché si beva. E alle tue modelle. Non ne conosco che una e mi basta. La trovo splendida. Bevo a quella che tieni nascosta. Perché mai dovrei tenerla nascosta? Si può vedere questa rarità? Certo, non ho niente in contrario. Allora uno di noi vada a cercarla. Ci vado io. Accendete pure le torce, è buio. Finalmente la vedremo. Vogliono vederti. Sono impazienti. Potrebbero venire a cercarti qui. No. Aspetta. Domani saremo di nuovo soli. Non eri felice? Ti prego. E lo sarai di più in futuro. Non te ne pentirai. Ti prego, andiamo, ho paura. Rispondimi. Dimmi che hai cambiato idea. Ma non si tratta di cambiare idea. Le cose sono cambiate. Ma cosa? Cosa è cambiato? Tutto, tutto. Anche per te. E tu lo sai. So soltanto che non voglio perderti. Prasitele! Andiamo. Possano cascare gli occhi. Che splendore. Bella femmina. Te lo dicevo. È una dea, non è una mortale. Viva la guerra che ci ha portato ai tuoi piedi. Viva la bella fra le belle. Oh, soffro, il mio cuore è trafitto, guariscilo. Ah, io mi chiamo Timeo, e tu?
Si chiama Iride. Adesso capisco perché ti sei dimenticato di Atene. Una coppa per la divina Afrodite. Sì, per Afrodite, la dea. Devi essere ben sicuro di lei. Mostrarla a 5 soldati è un po' pericoloso. Uno è più pericoloso che 5. Beviamo al capolavoro di Prassitele. Ad Afrodite. Beviamo, beviamo. Voglio portarti con me ad Atene, così farò crepare tutti gli uomini d'invidia. Sei tu che creperai d'invidia, perché ad Atene ci verrà con me. No, no, Iride, tu verrai con Volete me. Volete portarla ad Atene? Non fatemi ridere. Io non voglio venire ad Atene. Guardate, guardate il suo sorriso, la rende ancora più bella. Che bocca. Gli occhi. Le braccia, le mani sono meravigliose. Degne di una regina. E la bocca, il naso, le spalle, il seno, gli occhi. Tutto l'insieme. È perfetta. Hanno ragione. Mostraci la tua statua. Sì, mostraci la statua. Perdonatemi, ma non faccio mai vedere le mie statue prima che siano finite. Oh, peccato. Aspetteremo allora. Prassitele, che ne dici? Apollo e al posto della lira Afrodite. Afrodite e Apollo, buona idea, Prassitele. Come satiro andresti bene, ma come Apollo fai schifo. Lasciala. Siamo pieni di invidia come dei mendicanti davanti alla ricchezza. Chi è più ricco di te, se lei ti ama? Questo, pensi? Hai sentito, Iride? Credono che tu mi ami. Diglielo. Diglielo tu che non è vero, che non è vero, che è assurdo. E perché dovrebbe amarmi? Se è così, allora io... Non ti affaticare, amico, perché arrivi in ritardo. Iride è innamorata. Innamorata di un uomo che non è qui. Del Macedone che cercate. Che cosa dici? Prassitele. Innamorata del Macedone. Ti prego. Ma senza averlo visto. Ha sentito delle sue gesta, della sorte toccata ai suoi compagni, ha notato l'accanimento col quale tu, Timeo, lo inseguivi e... Sì, sì, proprio tu hai risvegliato la sua fantasia. Lei si immagina un uomo ferito, braccato e naturalmente giovane. È bello, è diventato l'eroe dei suoi sogni, al punto che vorrebbe essere rapita da lui. Vieni qua. Prassitele ha detto che il tuo Macedone è bello. Gli assomiglio? No. No? Allora chiudi gli occhi. Sono io il Macedone ferito, braccato. Piantelino, da bere. Se non sopporti il vino, faremo a meno della tua compagnia. Scherzavo. Più uno è bestia e più si crede irresistibile. Perdonalo, Prassitele. Luciano. Parli da sola? Lasciami! Oh, sei bella! Lasciami! No! No! Lasciami! Lasciala! Vieni, presto. Sono riuscito ad aprire la porta. Prenderemo i loro cavalli. Citando Platone, dovresti convincere i miei amici che Iride è un puro ideale di bellezza. E come tutte le idee, non ha corpo. Cerca di convincerli. Ma Timeo dov'è? È andato di là. Corri, corri, che forse arrivi in tempo. Sono
sono fuggiti. Così tu entri immediatamente nella schiera dei più. Bravo, Timeo! Timeo è morto. Che cosa dici? Non mi credete? Tu l'hai ucciso. Cosa è successo? Mancano due cavalli. Sono fuggiti. Sono. Di chi parli, Prassitere? Il Macedone. Il Macedone l'ha rapita. Il Macedone? Ma allora tu... Bisogna inseguirli immediatamente. Ti aiuterò, se mi giuri che alla ragazza non sarà fatto del male. Parla. Solo sulla tua parola di soldato. Ti giuro che la ragazza sarà salva. A settentrione, verso il bosco. Via. Tu resta qui di guardia. E tu, Prassitere, davanti a noi. Vado avanti io, passiamo di qua. Iride. Sei ferita, rispondi. Sei ferita. No. Fuggi. Vattene, ti scongiuro. Ci stanno inseguendo e ci raggiungeranno. Iride, coraggio. No, alzati. Vattene, vattene, ti prego, se mi ami, va. È me che cercano, non te. Non sanno che tu eri in casa, non lo sanno ancora. Prassitele parlerà. No, no, Prassitele non ti tradirà mai. Non essere tanto sicura, ti ama. Vuole riaverti. Cerca di camminare, i miei compagni non sono lontani. Manca poco, non perderti d'animo. No, ho paura. Con me ti prenderanno, non puoi salvarti. Non voglio, non posso lasciarti. No. Ascoltami, sii ragionevole, salvati, non ti risparmieranno se riusciranno a prenderti, io me la caverò. Ma tu sarai accusata dell'assassinio di quell'uomo, non avranno pietà. No, no! Ah! Luciano! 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 No! Uccidete anche me! La caccia è finita. Portatelo al campo. Tu l'hai ucciso, l'hai ucciso. Ti odio, ti odio. Portala a casa tua. Dovrei farti uccidere per tradimento. Potrei essertene infinitamente grato. Non si dirà mai che Prassitele è stato ucciso da un greco. La tua fama ti salva, ma non so per quanto. Fra qualche giorno ci scontreremo con l'esercito di Filippo. La tua sorte è nelle mani delle nostre armi. Addio. Aspetta, portami via con te. Ascoltami, Iride. Fallo tacere, mandalo via. Calmati, Iride. Ti odio, Prassitele, ti odio. L'hai ucciso per riprendermi con te, ma non ci riuscirai. Ora tutti potranno avermi, ma non tu. Sta zitto! Non mi toccare, assassino! Vorrei vederti morto come ho visto lui. Ero una cosa sua e vorresti che rimanessi qui come una cosa tua. Qui, fra le pietre dove tu cammini e che solo per questo odio. Oh, prendimi con te di su. Ma non ragiona, lasciala. Mi pare che ragioni bene. Fa un solo passo e la tua fama non ti salverà. Lei non ti vuole, non lo capisci? E non è una schiava, non puoi obbligarla. Fuori. Vieni. Tutti e due. Sei ancora vivo, ringrazia gli dèi. Via, vattene con lui. Non mi sei indispensabile, ne trovo 100 come te. Non hai capito niente, mi sono sbagliato, non eri degna dei miei pensieri. Vattene! Macedoni.
Guglielmo, su. Scaccia la tristezza. Qui non è molto comodo, te lo avevo detto. Ma vedessi la mia casa ad Atene. Ti piacerà. Io ti ho capita. Tu ami le cose belle. Io sono ricco, più di Prassitere. E posso offrirti tutto. Non voglio nulla. Non cercherò di imprigionarti. Quando vorrai essere libera, pazienza. Te ne andrai senza scene di gelosia, senza rimpianto. Visto? Avevo ragione io, la nascondeva. Già, zitto, zitto, è bravo Armodio. Ah, così tratti gli amici, eh? Fuori, perché fuori? Perché tu sì e noi no, invece. No! Lascia! C'eravamo anche noi da Prassitele. Il macedone l'abbiamo preso insieme. Idiota! Cosa? A me? Fermi! È una questione di diritto. Tu sei avvocato, devi riconoscerlo. È stata l'amante di un nemico. Dovremmo punirla e tu sai come. Sì, va bene, d'accordo. Ma sarebbe un vero peccato, non vi pare, amici? La considereremo preda di guerra per tutti e quattro. Sicuro, per tutti e quattro. O tutti o nessuno. Adesso basta. Fuori. Ve l'ordino. È un ordine. Via. Come vedi, io posso proteggerti. No, ti prego, no! Se non ti piaccio, dirò agli amici di farsi avanti. Solo che loro non andranno tanto per il sottile. Perché non mi hai ucciso con lui? O forse vuoi tornare da Prassitele. Va, va dall'uomo che ha tradito. Lo odio. E vuoi vendicarti, vero? Sì. Lui ti ama. Impazzirà quando saprà che sei no. io. È la migliore vendetta che tu abbia pensato. Non devi avere paura. No, perché non mi hai ucciso? Sei così bella, devi vivere. Vivere con me. Non tremare, sarò un buon amico. Non avrai da pentirtene, te lo prometto. Ti amerò. È la sola cosa che ho desiderato da quando ti ho conosciuta. E ora finalmente, Iride, sei mia. Le truppe di Iperide hanno ceduto. La cavalleria macedone ha passato il fiume. Preparatevi a sgombrare il villaggio. Dov'è? Vieni. Ah, hai perduto. Giochi ancora? Fuori voi.
andata con un altro. E poi gli altri. Devo ritrovarla. Dovevamo dirle che il macedone non era morto. E che l'avevamo scambiato con dei nostri prigionieri. Potevamo salvarla. Dimenticala. Ho tentato. Non ti rassegni. Ti pentirai di volerla rivedere. Portami da lei. Non la riconoscerai più. È completamente un'altra. Un'altra? E dov'è? Non lo so. Ieri l'ho vista alla taverna. Arrosto d'agnello! Cameriere, agnello per sé! Irbe, pare che i greci si ritirino. Che pensi di fare? Quanti anni hai? 18. 18. E che ci fai qui? La guerra. Sei triste, vero? Pensi alla tua innamorata? Sì. Non la conosco. Ma ne conosco una che le somigliava. E anche tu. Mi ricordi qualcuno? Brava, hai fatto una conquista. Devi rientrare subito al campo? No. Allora starai un po' con me. Vattene. Perché? Lei non è come le altre. Come vuoi. Che cosa sei diventato? Non posso vederti così. Vieni. No. Lasciami. Ti costringerò. Devo salvarti. Lascia che ti aiuti. Non sai cosa fai, cosa distruggi. Te stessa, il mio ideale, qui in mezzo a questa gente, a questo fango. Non sono più al tuo servizio. Irbe. Non posso più vivere senza di te. Le nostre vite sono unite nello stesso destino. Ascoltami. Ti prego. Con tutta l'anima mia. Silenzio! Silenzio! Tutti gli ufficiali e i soldati si radunino negli accampamenti. Tutte le compagnie? Anche la cavalleria. Ho detto a tutti. Presto, si parte. Iride. Lasciami una speranza. Perché io possa vivere, quest'incubo deve finire. Dimmi che finirà. Ritorna. Voglio sentire ancora il suono della tua voce nella mia casa. Dimmi che cosa posso fare perché tu mi perdoni. Perché non parli? Se ne vanno tutti. Io non resto certo in questo buco. Vieni con me. No, non puoi andartene, non sei come quella. Tu devi capirmi, ho bisogno di te. Io ti amo. Sono come le altre. No, Iride, non è vero. Ti ho dimenticato, per me sei morto come lui. Iride, ti prego. Così ti disprezzo ancora di più. Non me ne importa. Ho come un ferro rovente nel cervello, devi capire le mie ragioni. Oh, ti ho adorata. Nessuno potrà farlo più di me, nessuno. E lui mi aveva ingannato. Lo amavo e non voglio più vederti, capisci? Non vuoi convincerti che per me sei morto, morto! Tu appartieni a me. Sei la mia opera.
Tu mi hai resa così, guardala la tua opera. Iride. C'è una cosa al di là dell'amore, Iride, più importante di tutto. Con te ho iniziato un'opera che non appartiene né a me né a te, ma all'umanità intera. Aiutami a compierla. Polibio, ho cambiato idea. Se sei ancora del parere, mi metto sotto la tua protezione. Potrebbe darsi che non convenga più a me adesso. Ma sì, dopo tutto credo che mi convenga ancora. Metteteci sopra del fieno, che non si veda. Su, morta! Tu non andrai con questo miserabile. Me lo impedirai tu? Sì. Questo non è marmo, Prassitele. Troppo spesso tu confondi marmo e carne. Io non sono fatta di marmo. Vieni con me subito, te l'ordino. Lasciami stare. Ordina lui e minaccia. Faccio parte della tua mercanzia. Comportati come con chi vuole derubare. Non è la prima volta. Su, vammi a denunciare adesso. Sì, ho imboscato merci. Ah. Merci che venderò a prezzi centuplicati. Ai nostri, se vinceranno. O ai macedoni. Schiavi! Lasciatelo ora. Di, dove vai? E va all'inferno, cagna. Su, caricate, presto, brigate.
È Macedone. Deve aver ucciso uno dei nostri ufficiali. Fermi! Sapete chi avete ucciso? Sarete puniti. Fra tutti i greci, Prassitele sarebbe stato il solo a ricevere l'omaggio del nostro re. Uscite! Portatelo via. E tu, va con loro. Anche voi, fuori, non si tocca nulla, ordine del re. Senti tu, hai visto una fanciulla? Una fanciulla? Sì, molto giovane, bionda. No, non c'era nessuno qui, tranne quello che è stato ucciso. Prima. Ma sì, ti pagheremo, tanto l'oro greco non ci costa nulla. Dicevano che eravate tanto cattivi, invece siete tanto buoni. Ci sono molte belle ragazze come te in Grecia. Ho conosciuto uno dei vostri ufficiali che si chiamava... Non importa, dammi da bere. Così è meglio, bevi e sorridi. Vino! Non hai l'aria di uno che ha vinto la guerra. Pensa ai fatti tuoi. Che cos'hai? I miei soldati hanno ammazzato un greco, uno scultore. Che ne sapevano che re Filippo voleva farsi fare una statua da lui? Prassitele! Sì, questo è il nome. E sia tre volte maledetto. No, no, dove vuoi? Lasciala andare, va, lasciala andare. Te la riporterò io. Ma vedi, c'è ancora una giustizia a questo mondo. Dovresti essere contento, no? Sarai brava. Una cosa bellissima. Se sarai brava, ti prometto. Sì, ti prometto che sarai immortale. Sognato dall'istante in cui mi sei mancata. Dimmi che anche tu hai sperato di rivedermi. È per questa tua speranza che ho rimandato l'appuntamento con la morte. Ci sono tanti modi di morire. Tanti modi? Ne conosci uno che non sia la morte? Sì, lo conosco. Uno peggiore, infinitamente. Non capisco.
Tu potresti non amarmi più. Potresti chiederti questa è la donna per la quale ho tanto sofferto. Non la riconosco. Nulla potrà separarci. Io non posso più amarti. Iride, che stai dicendo? Che Luciano è morto per me. Che stai dicendo? E l'amore di Iride è morto con lui. Per lui. Iride. Ve lo dicevo che l'avremmo trovata qui. Vieni con noi, Iride, ci aspettano. Puoi portare anche lui se vuoi. Ma sì, vieni anche tu, amico. Vieni che ci divertiremo. Andiamo, bellezza. Su, caro. Forse abbiamo interrotto un idillio. Ma chi sei? Dov'è andata? Lasciami morire! Non mi ami dunque più. Oh, se ti ho amato. Ti ho amato più di ogni altra cosa al mondo. Ma ora non posso più appartenerti. Amore mio. So il tuo dolore. Dimentica ciò che è stato. La mia vita è finita nell'istante in cui ti ho creduto morto e non posso rinascere dalla vergogna. Niente è finito. Ricominceremo insieme. Amore mio, ricordi? Cosa mi dicesti una volta? La felicità può venire domani. La felicità può venire domani. Thank you.